Canto primo della sciocciara commedia, o commedia e basta, in cui lo padre Dante, parlando con lo scarmiglion castrese, incoraggia i malebranchi di Frusino, invitandoli ad usare come pesce bogliente per punire i locali barattieri l'asfalto dello multipiano, non venendogli in mente altro loco donde l'asfalto potria meglio essere levato senza procurar danno. E Dante disse all'or, Fiorenzo caro, parlar voleva all'or male di lucca, ma il cinico destin, sempre più baro, in Frosinon creò più pingue mucca, per barattier più ingordi del passato, che per rubar soltanto usano la zucca. L'asfalto che qualcuno ha molto usato nell'affer del parcheggio multipiano, util sarebbe nel liquido stato. Bello caldo per chi, sempre la mano, avido a lunga contro i cittadini, il cui bene è soltanto sogno vano. Voi malebranche dovete i rampini utilizzare per tenere sempre in basso costoro che vi trattano da bambini. Questo sarebbe il loro contrapasso, nell'asfalto bollente meditare riducendo del ladrocinio il tasso. Nello secondo canto, lo divino maestro rivolgesi all'altro ciociaro malebranche, graffiacane, invitandolo ad adunare un re volgente, al ben più che al mal usa. Particolarmente opportuna sarebbe, nella fida compagnia, la presenza dello professor, che alto tiene il nome del poeta, seppur, tra gli suoi non proprio giovanili errori, annoverasi l'adesione alla rete dei cittadini per l'ulivo, di spirito parolaio dotata. Il canto finisce con l'esortazione a procedere senza timore, sempre additando al pubblico ludibrio la compagnia malvagia e scempia degli barattieri. Se non gradiscono, se ne tolgano pure. E Dante poi si volza a graffiacane, un deciociar de barattier nimico. Cercate per favore persone sane, non compromesse col potere, dico, che si guadagnan col lavoro la vita, l'onesto sol considerando amico. Si contan sulle punta delle dita, a ruolare d'ufficio voi dovete, anche se troppo poco il dimicita, lo professor che ponte alle sue mete l'italica cultura a propagare, sul suo pecca dei cittadini la rete. Non cercate d'ognuno il benestare, mettete in barattiere sempre l'agonia e dovunque sanniti il malaffare, si tratti d'un parcheggio o d'una fogna, ditelo forte a tutti i cittadini, lasciate pur grattar dov'è la rogna. Canto terzo L'ograffia canciociaro, inviato dallo divino maestro a ricercar materia per i suoi canti, superati gli numerosi cantieri autostradali, ritrovasi in flusino, patria canteriorum inconclusorum. Li duci della cittade usi sono a dar la colpa a tutto, men che alla loro mala volontade. Le critiche rimbalzano sulle loro bronze facce, l'unica loro ambascia essendo lo timor di una non rielezione. Graffiagane invitali con cittadini di Marsi, anche detto il casinaro, per lo sconquasso portato nello centro-sinistra, giaccheri e marini a rinviarli una buona fiata alle loro maggioni, nelle prossime elezioni. Per me si va nella città demente, per me si va nell'eterno cantiere, dove la balla è pratica corrente. Queste parole, per colore nere, videoscritte al casell dell'autostrada, è subito ma parver molto vere. In Frosinone soltanto si bada ad iniziare i lavori più vari, senza che conclusione al fine accada. Promessi sono sempre monti e mari, ad esempio l'ascensore inclinato, perseguito con logica da Bari. È assurdo poi si dia la colpa al fato, quando invece è legittimo il sospetto che lo tutto sia ben pianificato. Dei nostri duci, il cuore batte in petto, solo per le elezioni più vicine, ognun desira di essere rieletto. Se il cittadino vuole essere più fine, ha solo una maniera per punirli, mandarli del poter fuor del confine.